All'ombra dei cipressi e dentro l'urne, confortate di pianto, è forse il sonno della morte men duro? Ove più il sole per me alla terra non fecondi, questa, bella, d'erbe, famiglia ed animali. E quando vaghi di lusinghe innanzi a me non danzerà l'ore future, né da te, dolce amico, udrò più il verso e la mesta armonia che lo governa, né più nel cor mi parlerà lo spirito delle vergini muse e dell'amore. Unico spirito a mia vita raminga, qual fia ristoro a di perduti un sasso che distingue le mie dalle infinite ossa che in terra e in mar semina morte. Vero e ben, Pindemonte, anche la speme, ultima dea, fugge ai sepolcri e involve tutte cose l'oblio nella sua notte. E una forza operosa le affatica, di moto in moto, e l'uomo e le sue tombe, e le streme sembianze e le reliquie della terra e del ciel, traveste il tempo. Ma perché, pria del tempo, a sé il mortale, invidirà l'illusion che spento, pur lo sofferma a limitar di dite? Non viva e forse anche sotterra, quando gli sarà muta l'armonia del giorno, se può destarla con suavi cure nella mente dei suoi? Celeste è questa corrispondenza ad amorosi sensi, celeste dote negli umani, che spesso per lei si vive con l'amico estinto, e l'estinto è con noi. Seppia la terra che lo raccolse infante e lo nutriva, nel suo grembo materno, ultimo asilo porgendo, sacre le reliquie renda dall'insultar de nembi e dal profano piede del vulgo, e serbi un sasso il nome, e di fiori adorata arbore amica, le ceneri, di molli ombre con soli. Sol chi non lascia eredità d'affetti, poca gioia nell'urna, e seppur mira dopo le sequie, errar vede il suo spirito tra il compianto dei templi a Cherontei, o ricovrarsi sotto le grandi ale del perdono di Dio. Ma la sua polve lascia alle ortiche di deserta gleba, ove ne donna innamorata preghi, ne passeggerso lingo, oda al sospiro, che dal tumulo a noi manda natura. Pur, nuova legge impone oggi i sepolcri fuor de guardi pietosi, e il nome a morti contende. Senza tomba giace il tuo sacerdote, Othalia, E a te, cantando nel suo povero tetto, educò un lauro con lungo amore, e t'appendì a corone, e tu gli ornavi del cuoriso i canti, che il lombardo pungea un sardanapalo, cui sole dolce è il mugito dei buoi, che dagli altri abduani e dal ticino lo fa un dozzi beato e di vivande. Oh, bella musa, ove sei tu? Non sento spirare l'ambrosia, indizio del tuo nome. Fra queste piante ovvio siedo e sospiro il mio tetto materno. E tu venivi, e sorridevi a lui sotto quel tiglio, cor con di messe frondiva fremendo, perché non copre, odea, l'urna del vecchio, cui già di calma era cortese ed ombre. Forse tu, fra plebei tumuli, guardi, vagolando, ove dorma il sacro capo del tuo parini. A lui non ombre pose tra le sue mura la città, la sciva devirati cantori allettatrice, non pietra, non parola. E forse l'ossa col mozzo capo gli insanguina il ladro, che lasciò sul patibolo i delitti. Sentir aspar fra le macerie e i bronchi, la derelitta cagna, ramingando sulle fosse, e famelica ululando, e uscir del teschio, ove fuggì alla luna, lupupa, e svolazzar su per le croci sparse per la funerea campagna, ed immonda accusar col luttuoso singulto, irai di che son pie le stelle alle obbliate sepolture. Indarno sul tuo poeta odea, preghi rugiade dalla squalli da notte. Ah, sugli estinti non sorge fiore, ove non sia d'umane l'odio ornato ed amoroso pianto. Dal dì che nozze e tribunali e dare dier alle umane belve esser pietose di se stesse ed altrui, toglieano i vivi all'ettere maligno e dalle fere i miserandi avanzi, che natura con veci eterne a sensi altri destina. Testimonianza a fasti erano le tombe, ed are a figli, e uscìan quindi i responsi dei domestici lari, e fu temuto sulla polve degli avi il giuramento. Religion, che con diversi riti, le virtù patrie e la pietà congiunta tradussero per lungo ordine danni. Non sempre i sassi sepolcrali a templi fea un pavimento, né agli incensi avvolto dei cadaveri lezzo e supplicanti contaminò. Nelle città furmeste defrigiati scheletri, le madri balzannei sogni esterrefatte e tendono nude le braccia sull'amato capo del loro caro lattante, onde non vesti il gemer lungo di persona morta chiedente la venal prese agli eredi dal santuario. Macipressi e cedri di puri effluvi zeffri impregnando, perenne verde protendean sull'urne per memoria perenne, e preziosi vasi accoglian le lacrime votive, rapian gli amici una favilla al sole a illuminare la sotterranea notte, perché gli occhi dell'uomo cercano morendo il sole, e tutti l'ultimo sospiro mandano i petti alla fuggente luce. Le fontane, versando acque lustrali, amaranti educavano e viole sulla funebre zolla, e chi sedea a libar latte o a raccontar sue pene ai cari estinti, una fragranza intorno sentia qual d'aura dei beati erisi. Pietosa insania che fa cari gli orti dei suburbani avelli alle Britanne e Verzini, ove le conduce amore della perduta madre, ove clementi pregaro i geni del ritorno al prode che tronca fei la trionfata nave del maggior Pino e si scavò la bara, ma ove dorme il furor d'inclite cesta e si amministri al vivere civile l'opulenza e il tremore, inutil pompa e inaugurate immagini dell'orco sorgon cippi e marmore i monumenti. Già il dotto e il ricco ed il patrizio vulgo decoro e mente al bello Italo Regno nelle adunate regze ansepoltura già vivo e i stemmi unica laude a noi morte apparecchi riposato albergo ove una volta la fortuna cessi dalle vendette e l'amistà raccolga non di tesori eredità ma caldi sensi e di liberare il carme l'esempio è grazie cose il forte animo accendono l'urne dei forti o pindemonte e bella e santa fanno al peregrin la terra che le risetta io quando il monumento vidi ove posa il corpo di quel grande che temprando lo scettro ai regnatori vi allorne sfronda e dalle genti svela di che lacrime grondi e di che sangue e l'arca di colui che il nuovo limpo alzò in Roma a celesti e di chi vide sotto l'etereo padiglion rotarsi più mondi e il sole irradiarli in moto onde all'anglo che tanta ala vistese sgomberò aprimo le vie del firmamento te beata gridai per le felici aure pregne di vita e pelavacri che da sua giochi a te versa pennino lieta dell'air tuo veste la luna di luce limpidissima ai tuoi colli per vendemmi affestanti e le convalli popolate di case ed oliveti mille di fiori al ciel mandano incensi e tu prima Firenze udivi il canto che rallegrò l'ira al ghibellin fuggiasco e tu i cari parenti e l'idioma desti a quel dolce di callio pelabbro che amore in Grecia nudo e nudo in Roma un velo candidissimo adornando rendea nel grembo la venere celeste ma più beata che in un tempio accolte servilita le glorie uniche forse da che le malvietate alpi e l'alterna onnipotenza delle umane sorti armi e sostanze ti invadeano ed are e patria e tranne la memoria tutto che ove speme di gloria agli animosi intelletti di fulga e dall'Italia quindi trarrembi auspici e a questi marmi venne spesso vittorio ad ispirarsi irato a patria inumi errava muto ove arno e più deserto e i campi e il cielo desioso mirando e poi che nullo vivente aspetto gli molcea la cura qui posava l'austero e avea sul volto il pallor della morte e la speranza con questi grandi abita eterno e l'ossa fremono amor di patria ah sì da quella religiosa pace un nome parla e nutria contro persi in maratona ove atene sacrotombe a sui prodi la virtù greca e l'ira il navigante che veleggiò quel mar sotto l'eubea vedea per l'ampia oscurità scintille balenar delmi e di cozzanti brandi fumar le pire igne o vapor corrusche darmi ferre e vedea larve guerriere cercar la pugna e all'orror dei notturni silenzi si spandea lungo nei campi di falangi un tumulto e un suon di tube e un incalzar di cavalli accorrenti scalpitanti sugli elmi amoribondi e pianto e dinni e delle parche il canto felice te che il regno ampio deventi e polito a tuoi verdi anni correvi e se il piloto ti drizzò l'antenna oltre l'isola egee d'antichi fatti certo udisti sonar dell'esponto i liti e la marea mughiar portando alle prodere tè armi d'achille sovra l'ossa da jace a generosi giusta di gloria e dispensiera è morte né senno astuto né favor di regi all'itaco le spoglie ardue serbava che alla poppa raminga le ritolse l'onda incitata dagli inferni dei e me che i tempi e il disio d'onore fan per diversa gente ir fuggitivo me ad evocar gli eroi chiamin le muse e il mortale pensiero animatrici si è don custodi dei sepolcri e quando il tempo con sue fredde alivi spazza fin le rovine e pinplee fan lieti dell'or canto i deserti e l'armonia vince di mille secoli il silenzio ed oggi nella troada inseminata eterno splendi e peregrini un loco eterno per la ninfa a cui fu sposo giove e da giove di adardano figlio onde fur troia e a saraco e cinquanta talami e il regno della giulia gente però che quando elettra udì la parca che lei dalle vitali aure del giorno chiamava a cori dell'eliso a giove mandò il voto supremo e si diceva a te furcare le mie chiome e il viso le dolci vigilie e non mi assente premio miglior la volontà dei fatti la morta amica almen guarda dal cielo onde dell'etra tua resti la fama così orando moriva e ne gemea all'olimpo e l'immortal capo accennando piovea da crini ambrosia sulla ninfa e fe sacro quel corpo e la sua tomba ivi posò erittonio e dorme il giusto cenere dilo ivi gli liache donne scioglian le chiome indarno ai deprecando dai lor mariti l'imminente fato ivi cassandra allor che il nome in petto le fea parlare di troia e di mortale venne e all'ombre cantò carme amoroso e guidava i nepoti e l'amoroso apprendeva lamento ai giovinetti e dicea sospirando os e mai dargo ove al titide e di larte al figlio pacerete i cavalli a voi permetta ritorno il cielo in van la patria vostra cercherete le mura opera di febo sotto le loro reliquie fumeranno ma i penati di troia avranno stanza in queste tombe che denumi e dono servar nelle miserie altero nome e voi palme e cipressi che le nuore piante di priamo e crescerete ai presto di vedovili lacrime innaffiati proteggete i miei padri e chi la scura sterrà pio dalle devote frondi men si dorrà di conseguine i lutti e santamente toccherà l'altare proteggete i miei padri quindi vedrete mendico un cieco errar sotto le vostre antichissime ombre e brancolando penetrarne gli avelli e abbracciar l'urne e interrogarle cemeranno gli altri secreti e tutta narrerà la tomba il io raso due volte e due risorto splendidamente sulle mute vie per far più bello l'ultimo trofeo ai fatati pelidi il sacrovate placando quelle afflitte alme col canto i prezi argivi eternerà per quante abbraccia terre il gran padre oceano e tu onore di pianti Ettore avrai ove fia santo e lagrimato il sangue per la patria versato e finché il sole risplenderà sulle sciagure umane per la patria Grazie.